Comigliare e cosci salutate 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 si va e saluta buonasera a tutti ci troviamo nella piazza principale di Paternopoli non ti metti vicino questo è il nostro gruppo prego Sabatielo in favore di camera il gruppo dell'associazione degli gatti in attesa di esibirsi al Radix Festival di Paternopoli non state zitta che non capisci niente si è napoletana no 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 così che cazzo stai facendo? ti faccio proprio piano no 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 un sorriso per l'Italia un sorriso per Montella ciao Montella ciao Carmine grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti Dottore, si sente quando parli? Mia moglie, non idio. Pazzo, si sente. È giusto, è una male parola. Cangellala. Scangellala. Questa è una napoletana, questa è una sporca napoletana. La vedete qua? Questa è una sporca napoletana. Sporco Juindino. Provo, provo. Ah no, ne sono due. Più di due. Anzi, sono tre, veramente, proprio questa qua. Questa qua è Sofia Loren. Sofia Loren. Questa è io, vendita, tu sei pianista. Vecchia voi, signore e signore, Sofia Loren. Fianco, che ne vanno? A fianco a Sofia Loren, Elena Sofia Ricci. Alza la capo, perché ho diventato un po'. Sono io, non so te. Vite lo Carlo Cirone. Carlo Cirone, cavolo. Carlo Cirone. Carlo Cirone, cavolo. Carlo Cirone. Allora, laggiù ci sta Carlo Cirone, lo vedete, lo vedete, lo staccano in alto, lo vedete. In fondo, questa la conoscete, questo la conoscete, questo lo conoscete. è come la storia, è sempre l'unico porco. Davide, in fondo, la conoscete. Siete sporti!